Lei si chiama Cernusca. Io la chiamo Cernusca sul naviglio. Che bella. Direi che ci conviene. Perro! Ma tu sei? Ma tu sei il perro del ristorante? Perro! Ciao perro! Che piccolo, ha rubato uno yogurt! Ma la bellezza di questo perro! Tu sei il perro più bello di tutta la Turchia? Ma questo è il perro più educato del mondo! Sta seduto sulla panchina e si crede una persona. Look at the way he is sitting, yes, very distinguished. I see. Quello è proprio il perro da guardia! Ciao perro da guardia! Ciao micetto bulgaro! Povero gabbiano! Ma tu sei forse il perro del marciapiede? Ciao Sakura! Ciao Larga! Lei si chiama Larga perché è lunga. La piccola Sakura indossa un bel campanaccio perché ha il vizio di scappare e farsi giretti in spiaggia. Ciao perro del marciapiede! No, dove vai? Attraversiamo sulle strisce, dai, fai il bravo, vieni! Bravo! Raga, occio! Ma c'è lo... No, ma... Oh, ma vai, zia! Questo è il muffin, no! Il micio dell'ombra. Prende il sole. Ma tu sei il micio del cantiere. Andarò insieme io e te. Ciao perrito, ma sei il perro del Riad. Piccolino, quanto sei bello. Micino. Ciao perro. Ma c'era non c'è neanche il collare, ma portiamocelo a casa, siamo in macchina. Chi te lo fa fare di vivere ad Amsterdam? Ma vieni a fare ad Adda con noi. Sei troppo bello. Stupendo. Il mio sogno è avere un levriero come cane, un levriero dal pelo marrone che posso chiamare piccolo aiutante di Babbo Natale. Per gli amici, perro. Ma ciao, ma buongiorno. Ma che bello è iniziare la mattinata con un gatto così bello. Ma tu sei il micio di Tre Palle. Vieni piccolo perro, voglio farti una coccola. Il perro della spiaggia. C'è un perro. Ma tu sei il perro del tempio. Ciao. Ciao cipollino. In Sri Lanka è pieno di cagnolotti bellissimi. Il perro della pioggia. Seguiamo il perro della pioggia. Sono tutto bagnato. Ciao perro numero uno. Ciao perro numero due. Mi spiegate come facciamo a partire sapendo che c'è questo dolcissimo perro del tuk tuk parcheggiato sotto? Io non gli voglio dare fastidio, però dobbiamo andare. Perro della cascata. La cascata è questa qua. C'è un perrito. Bello. Ciao piccolo perro del benzinaio. Ma da conosce Kaiwa. Ciao altro perro del benzinaio. Che c'è? C'è anche un micio. Ciao perro di Pidurangala. Indicami la via. Di là? Non ho neanche un po' di acqua da darti. Piccolo, perché? Cosa c'è? Ciao, perrito del bar. Qualcosa mi dice che qua stanotte c'è stato un raduno di gatti. Il perro del ristorante. Ciao, perro peruviano. Pistolina, ma che belle labbrette che c'hai tu. Vieni, piccolino, mangia. Se non ci arrivate ci penso io a darvela. Hai fatto un ruttino? Mangia, mangia. Inizia a fare veramente freddino, eh? Ma tu sei il perrito delle case in costruzione? Lamettino? Mi dai un bacino? Gli piace proprio. Guardalo. Io non ti mangerei a te. Quanto siete troppo belli. Che amore cos'è? Ti rendi conto che sei troppo bello? Ma sei troppo morbido. Ma ti siedi addirittura vicino a me. Ma tu sei il piccolo perro del benzinaio? Perrito. Si spaventa. Ma tu sei il perro delle Ande. Aspettavi solo che venissimo a coccolarti, di la verità. Comunque raga, ho chiesto la nostra guida. Questo qua viene chiamato cane peruviano, è simile all'Oaxaca, che è una specie del Messico. Sei bellissimo. Raga, ho appena visto una cosa incredibile. Il perro del negozietto. Ciao piccolo perro.
Bau bau micio micio perro del negozietto, portaci fortuna oggi. 99 scimmie saltavano sul letto. Ciao Perrito. Una cadde in terra e si ruppe cervelletto. Ciao. Ciao Perro. Posti dolci panni le panzai. Ciao Perrito. Perrito, ma tu sei il primo perro del villaggio? Ma ciao piccolo perro, vieni qua. Ma come sei piccolino? Questa è una delle angurie più buone di sempre. Prendete. Volatili. Anche un perro, oddio quanto è bello. Perrito, dove vai? Buongiorno signor perro. Pizzeria del Perrito, todo se va all'ornito. Ragazzi, c'è il perro dell'aeroporto. Perro Jean-Pitec, ai limiti dell'evoluto. Ma ciao micciolino. Che piccolo che sei. Ma che carino. Ciao micciolino. Ce ne andiamo, ciao micciolino. Questa immensa fattoria risale al 1885. Cioè questo edificio è del 1885 ed è enorme. E tu sei il perro bellissimo. Prima tappa supermercato. Lo state guardando? No. No. Il perro del parcheggio. Il perro del supermercato. Il perro del supermercato. Dopo 12 ore di volo siamo finalmente arrivati a Los Angeles. Torno negli Stati Uniti dopo il viaggio di luglio. Adesso sto aspettando uno di noi che è stato fermato dalla polizia. Ma quello è un aeroperro? Il perro della navetta. Cercare di mettere tanti momenti perro in questi video hawaiani, perché durante la serie americana e quella in Islanda non ho avuto molta fortuna. E so che dopo me li tirate dietro se non li metto. A quanto pare questo tipo ha trovato un maialino selvatico e niente, adesso se ne sta prendendo cura. È troppo bello, penso che batta tutti i perri e tutti i mici che ho trovato in giro per il mondo. Prima tappa supermercato. Sono due, sono i perri del parcheggio. No, sono Perrito, il perrito del pick up. Il perrito di Big Island. Ma tu sei il perro di Big Island? Una delle emozioni più forti che ho provato, probabilmente dopo i gorilla. Ma sbaglio, questo qua è un pesce? Ma c'è un pesce attaccato? Mi sa di sì, eh. Ma tu sei il perro della spiaggia delle tartarughe? Lui è il perro maestro delle tartarughe. Qua c'è un mare davvero da sogno. Ma questo è il mini perro della spiaggia. Anzi, non è un mini perro, è un nerino del buio. Ma questo è il micio della Road to Ana. Però io sono mega felice perché ho visto il perro dell'osservatorio. L'interno dell'osservatorio mi ha stupito. È stato molto bello, ma mai bello quanto il coniglio dell'osservatorio. Sì, ho beccato un tizio che portava a spasso il suo coniglio domestico. Il perro del trekking. Troppo fest il perro del trekking.
Wow wow, micio micio perro del trekking, indicaci la via. Il micio urbex. Piccolo. E lui il sindaco. Sei il sindaco di questo paesino? Beh, risponde pure. Ragazzi, è lui, il primo perro iracheno. Ciao perro iracheno. Libidine, ciao Yuma.